vaolo vai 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 dietro in dietro in dietro lascia spazio ragazzi vai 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 nero nero borsa b chiudi Grazie. Grazie. Lascia spazio ragazzi, lascia spazio. Fino qui, fino qui. Ok. Ok. Lascia spazio, lascia spazio. Troccio, laterale. вопрос. Lascia spazio, lascia spazio raga. Lascia spazio ragazzi. Lascia spazio ragazzi. Lascia spazio ragazzi. L'abbiamo, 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 l'abbiamo! Go, go, go! Pass, pass, pass! Vai, vai, vai! Eh, eh, eh! Eh, tipo! Vai, vai, vai Sì, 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 sì Sì, più, più, più! Listo! Giusto, dai! No, ma non puoi tutta! Stavo entrando, non sto fuori. Quello che la riceve fuori. Quello fissi l'ha capito, capito? No! Cambia, cambia! Gioca! Non prenda la selezione! Gioca, corpo! E ancora! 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 Gioco! Gioco! Cambiate o no! Esci, esci! Ragazzi, vediamo il gioco, giochiamo lo stesso là! Gioco, gioco! Non parla che stessi offro l'altro là! Gioco! Gioco, gioco! Ecco, bravo! Passaggi balocchi! Gioco, gioco! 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 Bene, bene! Sì! Bravo, Giuse! Stai avendo, stai avendo! Bravo! Guarda! Bravo Teo! Guarda! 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 Bravo! Fermo! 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 Vieni al passaggio! Vieni al passaggio! Vieni! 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 Cominciamo qui! Attaccato! Vieni! Vieni! Avvieri! Vieni! Vieni! Vieni!